Buongiorno a tutti ragazzi, ben ritornati da vostro giocatore, siamo tornati signori di nuovo su Rainbow Six Signori è veramente da tantissimo tempo che non tornavamo qui appunto su questo gioco Non so per quale motivo ho dato priorità un po' ad altre cose ma mi mancava un po' portarvi questo gioco Signori sono qua tornato con la prima partita dopo non so quanti mesi che non gioco a questo capitolo Sicuramente ho detto ma perché non portarlo, mi manca un pochettino Portiamo questo Rainbow Six, facciamo capire un attimino che la sganafloce è anche qui su questo gioco Quindi signori, io vi invito a lasciare subito un bel pollice in su ragazzoli se volete altri video di Rainbow Six E ovviamente ragazzi vi propongo anche di scrivermi qua sotto nei commenti con quale altro youtubers volete che appunto vi riporto Rainbow Six Potrebbero tornare le Big Brother Sage quindi con Ciccio, quello senza problemi Potrebbe tornare qualche altro video con Beastard, con Esector oppure addirittura un bel Team Alpha tutti quanti insieme come una volta Quindi io spero che vi faccia piacere e spero che vogliate altri video di Rainbow Six anche in compagnia di altri youtubers come Anima, Gabbo ecc Mi raccomando lasciate un bel like Io ve ne chiedo 10.000 ma so che tanto bevesse il dito a lasciare like E quindi vediamo un attimino quello che riusciamo a fare Io vi prendo il mio Lision Che sinceramente è un po' ragà madonna mia ma da quanto è che non vedo questo gioco Veramente un botto, questa è la prima partita dopo non so quanti mesi E signori se faccio sentire anche qui la sgana flow Madonna mia santa benedetta qui dobbiamo vincere a livelli disumani Anche perché sono Platino 3 e se non sbaglio, se vinco questa partita Dovrei arrivare a Platino 2 Perché già ero Platino 2 una volta Forse non mi ricordo bene Però ragà se vinco questa partita Arrivo a Platino 2 Ok ci piace qualcuno c'ha da metterci qualche scudo Qualcosa Ma qual è lo problema Qual è lo problema Uno là Perché ci sta simpatio Ma l'altro li mettiamo qua Perché ci sta simpatio Intanto andiamo a barricare pure qua un pochetto Ma si barricamo tutto ma che ce frega Ma che ce frega Ma che ce importa Se c'è star joker Questa partita è risorta Ho fatto pure la rima raga La partita è risorta Ma c'è messo E mi c'è Ancora 10 secondi Qui droni furbacchioni Eh dove andavano qui Qui droni furbacchioni dove volevano andare Perché ti pensi che uno qua non può passare Ma si che ci passa qua uno Via secco così Via via E pensi che giocherino Giocherino Pensate che non ve lo fanno Sponchi il giocherino Eh Pensate che non ve lo fanno Sponchi il giocherino Bene per voi che non segui meglio Perché lo sapete che vi spaccono Pensate che qua Non c'è casco io Ma dove andate Dove andate Perché qua Pensate che non potete venire Tu che stai a far Dove a sentire la scanna flow Dai dai Accucciati Accucciati Tira fuori Maronne mi che paura Lo sapevo Lo sapevo Maronne mi che paura Mi sono messo davvero Bastardi Sono troppo spaventato Raga E battamori Ammazzato E quel cazzo De coso Eh Fiusami Ste palle Fiusami Le big bulls Mi diffusa Ce lo sai Sali c'è un po' Sali c'è un po' Da quella parte No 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 Sali c'è Sali Dai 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 No non stavo a scherzare Stavo a scherzare Stavo a scherzare Stavo a scherzare Sei un amico mio Ma passa da quella porta Madonna ma che vi posso creare Perché non mi è morto Restano 15 secondi Eh batte un'affanculo Madonna raga Rimangono 5 secondi Quante ne hai prese bitch Quante ne avete prese bitch Tutte le devi prendere Cioccherino signori Prima round divino Quante ne hai prese di trappole Tic tic proprio Scasca scaflò Che se rimanevo lì a riguardare Ti avevo ucciso anche te Mi facevo 3 di kill Invece ho detto Fammi vedere tante volte Mi metto a destra Il maledetto Il birbone E invece cioccherino Pam pam E intanto Tac Vi rompe le telecamere E intanto Tac Ne ha puncicato sul culo Non ti aveva nessuno E me ne vado Tac T'ho puncicato eh Allora stanno sotto Ma che sono carne drita raga Stanno sotto raga Carne drita Peggio che rigno Che se cazzo Sta pure tuttardito Qua non funziona Che cazzo Che cazzo Oh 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 Aspetta E qua non mi ha finito Me nascondo un po' di più Sì Damo un colpo al muro Perché Non si sa mai Capito Qua non c'è niente Stiamo a posto Ah 85 Quindi vuol dire Che le mie puncicate Assist droni Assist uccisione Vi è piaciuta Vi è Eccolo qua Vieni qua Vieni qua Che sta qua Vieni qua Spara a me Spara Che mo' giocherino Sganava la flow Sganava la flow Sganava la flow Ah La cosa Mi saltona La cosa Mi saltona La cosa Mi salento Quasi Ma che'm Un bel vento Oddio a peccato peccato erano tanti ragà erano tanti minchia se tu ci devo pure a te però sacco di merda da dietro mi ha preso da dietro che sono forse quello davanti l'avrei ucciso raga minchia perché uno era battuto se uscirono quello può vincere una donna sa che facevo ma fate incassià non mi fate non mi fate girare il chiccherone perché visto giocherino un attimo qua pappam proprio una bella svegliata e ci siamo e comandiamo tutto quanto noi vai via via subito andiamo a rompere subito le palle qui questi dopo ci vogliono passare ma da qua non hanno capito che giocherino gli schiaffa tutto da qua ci vorranno passare giocherino gli blocca tutta la vita uscita anzi d'entrata perché un'entrata però però dobbiamo fare le cose in grande tutti insieme come se blocca tutto il pad a me ottimo così io queste le posso prechiude ma lì dobbiamo chiuderne un'altra ragazzi e se no non concludiamo niente pavimento sicuro pavimento sicuro l'abbiamo urlato al mondo ancora cinque secondo ma se io provo fa il drone nemico ha individuato il contenitore di biorischio ricarico l'arma posiziono gli aculei ma io raga ok fatta una affanco ammassa tutti a bastardoni madonna vi rompo le corna vi rompo vi rompo le corna ah altre trappole sa madonna quante so bravo a mettere quelle trappoline che non avete nessuno vincolo a tutti qua bello mamma mia giocherino mamma mia giocherino ma non c'è nessuno dei nostri dentro no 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 l'avevano appena ammazzato mannaggia lì santa ragazzi forza porca miseriaccia dai un lupo tuturro e come pelera le pelera dai un po mortacci vostri come on everybody come on everybody tanto stanno qui schifosi questo blindare giusto per fammi sentire raga fava vava e bussiamo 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 vangono 15 secondi annaggia mannaggia ho pure colpito in testa Ottenete il contenitore Ma dai ce l'avevi dietro Ma ci sei passato davanti Cavolo l'ho visto io porca miseria Come ho fatto qua dai L'ho visto io cavolo ci sei passato davanti Dai ripartiamo sta partita giocherì Ripartiamo sta partita Mannaggia Alisandri era tanto bella Stava avvenire sta partita invece questi Madonna mia C'ho un luputauri che fa schifo E quell'altro che gli va preso Qui raga un po' di ascanaflo Appena appena non tantissimo così giusto E' giusto le Dal danno lì l'abbiamo fatto Uno e l'abbiamo seccata forza Va Va a mori ammassato Va a mori ammassato Dai raga Non ho capito ben lo sta perché Mi sape se sta sopra Madonna quanto mo so sentito raga Eh lo sapevo tanto venita qua bello Asganaflo asgana Lo sapevo ma stavi sopra Ma perché sei andato sotto Perché sei andato Perché sei andato da me T'avevo uscito io Stava otto pippetti capito Otto pippetti Otto pippetti raga Dai Dai un lukukù E copapela come cacchio ve li chiamati Marcati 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 raga dai Questo Che cazzo ha fatto biancurpo Occhio ragazzi No no non fare così Siamo contro due raga Siamo contro due dai Uno sono io Difendete la stanza E proteggete il contenitore Dai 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 ce l'ho tanto Ok bravi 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 raga dai Bravi Bravi Minchia quello comunque Gli ho sparato Che hanno un Un zeppato un ghezza Ah vedi ho fatto proprio il giro Maledetto Mazzata velocissimo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ok Ok Bravi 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 Buono raga Oh guarda ma si è sbloccato qua Copa pela raga Si è sbizzarrito Si è sbloccato Ci sono voluti sette round Ma si è Impazzito Copa pela Dai raga Vi voglio carichissimi Tu bravissimo Con questo qua Ci sei piaciuto una cifra Bravo bello del sio Come prima Come prima Uno qua Che non fa mai male Uno qua Che non fa mai male Quello lo speriamo Uno là Che pure quello Non fa mai male Anzi Sto giro Lo voglio mettere qua Via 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 Da qua No perché tanto controllo io Quindi al massimo Posso vedere se Ci scindono da qua Dai Tanto se ne accorgo No perfetto Ancora 5 secondi Proviamo raga Proviamo a fare la giocare del secolo Poi se muoio Però ci provo Stanno usando una tattica differente Stanno usando una tattica differente Madonna come l'ho ucciso raga Madonna ma come l'ho ucciso L'avete preso eh Suck my big ball Eh Eh Spara a me Spara Yeah Yuhuuu Ma come l'ho ucciso Quello raga Drama proprio Perché ho detto Hanno usato una tattica differente Sto giro Questo per spara a me Sei morto 9 kill giocherino Signori Mamma mia Che bella partita raga Questa sta veramente Molto molto bella Come partita Mi è piaciuta assai Sì Giocari Pasalonti Signori 7447 punti E me sa che ci portiamo a platino 2 Attenzione Da platino 3 Attenzione Bam Bam bitch Platino 2 per noi Non so se è rendo Beh signori che dire Questo appuntamento è giusto a termine Spero ovviamente vi sia piaciuto Mi raccomando se è così anche per voi Lasciate un bel pollice in su Commentate Condividete Passate la pagina Facebook e Instagram Trovate il link nella descrizione Un grande ritorno direi Con i fiocchi La potenza della sgana flow Si fa sentire anche su Rainbow Six Al prossimo appuntamento Il vostro giocherino Signori mi raccomando Lasciate tanti pollici in su Iscrivetevi qui sotto Chi volete Nel prossimo episodio di Rainbow Six Ciccio con le Big Brother Sage Oppure tanti altri ospiti Il team Alpha Noi ci vediamo presto con un nuovo video Fatemi sapere se volete altri video di Rainbow Six Ciao signori